La guerra è una lingua universale e io riconosco un disertore quando ne vedo uno ma non pensavo che potesse venire dall'alto Invasione spaziale Inseguimento in auto Volevo mollare tutto e oggi ho conosciuto te Quindi non sai di queste parti È difficile da spiegare Continuo ad avere dei ricordi Ho dei flash Penso di aver vissuto qui Ma non capisco se è la realtà È pieno di minacce lì fuori Non possiamo farlo da soli Ci servi tu Io non sono quello che pensi Ciao! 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 Grazie per la visione!